E' un chivo 7.50, la vera la Pasqua qua gli all'uno Povero Gabbiano Pronto? Pronto Povero Gabbiano E' perduto la compagna Ma sono a Montevago E' di Montevago ma sta in Svizzera Come gli assaggero è spettacolare Per fortuna Faccio vedere pure l'insalata di Perché si viene in idea? La tua storia è la mia Perché sei andata via Tu mi rischi di volare Amo solo se ci sei Bravo Assaggiamo, assaggiamo Questo povero Gabbiano La tua storia è la mia Perché sei andato via Tu non rischi di volare E scende sotto mare Bravo Isaguspe Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti